Ciao a tutti ragazzi, buona domenica, bentornati su Peppe Vacca Collectibles con il solito appuntamento settimanale con le news. Ci siamo lasciati Ferragosto alle spalle, spero di trovarvi bene, forse tutti un pochino più tristi, ma molti di voi sono sicuro che ancora saranno in ferie, quindi ve la godete alla grande. Io invece sono sempre qui a schiattare di caldo in mutande a registrare un video per voi, a tenervi aggiornati su quelle che sono le ultime novità in ambito Figus, soprattutto, lo sapete, in scala 1 a 6. Non ci sono state delle grandissime novità, più che altro delle conferme questa settimana di quanto già visto nei giorni scorsi, ma sono arrivati gli annunci ufficiali di un paio di pezzi di cui sicuramente vale la pena parlare. Prima di cominciare ragazzi vi chiedo come al solito il vostro supporto, se volete con un mi piace al video, una condivisione, un commento se volete, ci sentiamo qui sotto nella sezione apposita appunto nei commenti. Mo passiamo alle novità con prima novità con Hot Toys, con i rilasci di Hot Toys, una rapida carrellata ragazzi, non sto qui a soffermarmi, lo sapete, il Batman tratto da Arkham Origins nella sua suit Nightfall, molto carina, non vedo particolari cambiamenti rispetto al prototipo, per quanto non me la ricordi nemmeno chissà quanto, sono sincero, è una di quelle doll abbastanza trascurabili, molto figo e accattivante il design, ma non mi interessa molto sinceramente. Non so quanti di voi l'hanno presa, ragazzi, come al solito fatemi sapere perché sono sempre curioso di scoprire nuovi pezzi. Poi passiamo ad un altro rilascio ben più interessante per quanto mi riguarda, dai Fantastici 4, il buon piccolissimo Galactus, di una nuova linea di Hot Toys, di cui è l'unico pezzo se non ricordo male, ma anche questo è un altro pezzo molto interessante, molto molto di nicchia perché gigantesco e con i Fantastici 4 piccolini da fare da contorno per andare a simulare il combattimento contro Galactus. Non male, anche qui non mi sembra si distacchino troppo da quello che avevano presentato in preordine e soprattutto mi sembra che sia stato largamente anticipato, ma non mi vorrei sbagliare. Non è un pezzo perfetto, è un pezzo, lo ripeto, molto molto di nicchia, però interessante qualora voleste andare a completare i Fantastici 4 con questo Galactus, anche se purtroppo non in scala con le 1 a 6. Veniamo ad un altro rilascio, finalmente si torna con Star Wars, in realtà la settimana scorsa è stato rilasciato anche il buon Obi-Wan, o settimana fa, scorso o 2 settimane fa, non ricordo bene. Qui siamo con un Han Solo, anche qui largamente anticipato rispetto alla release, che in realtà secondo la mia lista doveva essere uno degli ultimi preordini che ho fatto nel 2025 con una release forse per il 2027 prevista, forse il primo o il secondo trimestre del 2027, invece alla metà di agosto eccolo qui già rilasciato. Anche qui mi sembra che sia stato fatto un buon lavoro per questo Han Solo da The Empire Strikes Back. Sembra, almeno dalle foto, che sia abbastanza in linea con quello che ci avevano promesso. Sicuramente il miglior Han Solo che abbiamo ad oggi a disposizione, chissà quanti ne faranno ancora, quindi non vedo l'ora di averlo tra le mani per mostrarvelo. Quanto è brutto questo cap in vista qui, quindi cambiamo immagine. Poi passiamo al primo degli annunci, sempre rimanendo in casa Hot Toys, un annuncio secondo me molto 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 controverso, per carità, contenta l'azienda che fa magari 2 soldini, ma sicuramente non saranno contenti, non sarà contento il pubblico medio di Hot Toys, che comunque ha un'età leggermente più altina di quello che è il pubblico a cui viene offerto questo personaggio di Fortnite. Perdonate l'ignoranza, non sono un grande fan di Fortnite né un grande conoscitore appunto del brand e del personaggio, parliamo di John C. The First, credo che sia un personaggio abbastanza di punta del videogioco, di cui appunto credo sia abbastanza irrilevante la notizia dell'uscita, della release, dell'annuncio di questa doll. Apprezzabile il body seamless, che credo sia in silicone, mi sembra comunque una doll di tutto rispetto, mi piace la
struttura, l'estetica animata che va a richiamare appunto il personaggio del videogioco. Comunque, nel globale non posso dire che si tratti di una brutta doll, forse un po' troppo costosa, perché ho visto i prezzi qua e là, comunque parliamo di una doll che costerà più di 400 euro in media, e per quel che offre mi sembra un pochino altino come prezzo e soprattutto, ragazzi, secondo me continua quella che è l'atteggiamento un pochino menefreghista, secondo me, di Hot Toys per quanto riguarda il suo pubblico, che continua purtroppo a non ascoltare, non producendo personaggi di un certo spicco, magari anche molto richiesti, ma passando a fare personaggi che probabilmente se li farà vuol dire che comunque avrà un ritorno di tipo economico, assolutamente, ma che rimangono un pochino troppo di nicchia vista appunto l'età media del collezionista di questa roba qui, che comunque ha un prezzo abbastanza elevato. Bene, buon per l'azienda e non ci si può lamentare comunque visto il periodo ultimo di Hot Toys che ha tirato fuori, anche se con largo anticipo, tanti pezzi incredibili come questo Professor X, però si può sempre migliorare. E a proposito di Professor X, eccolo qui, l'avevamo già visto in parte nelle settimane precedenti, in occasione del San Diego Comic Con, in cui è stata rivelata una sfilza di doll in onore di Avengers Doomsday, con quello che ho criticato, la tempistica, ho criticato molto la tempistica di 5 mesi di anticipo per il rilascio di queste doll, ma non è colpa dell'azienda, probabilmente sono state delle direttive imposte dall'alto, perché ho visto che comunque anche Hasbro, Bandai e quant'altro hanno già realizzato ognuno la propria wave dedicata a Doomsday. E non è finita qui, perché ovviamente da qui alla release del film e anche successivamente ce ne saranno tantissimi altri di questi personaggi. In questo caso, ragazzi, parliamo di Charles Xavier, amatissimo Charles Xavier, scusate, il nostro Professor X degli X-Men, che secondo me qui raggiunge un livello eccellente. Bravissimo Hot Toys, a me questo sculpt piace da impazzire, potete vedere tranquillamente il confronto con la controparte reale, con l'attore su Six Scale Treasures, ragazzi, profilo Instagram che vi consiglio sempre, perché fa sempre questi confronti tra attore reale e doll, e qui, ragazzi, secondo me il lavoro è eccellente. Non perfetto, per carità, ma eccellente. Viene rilasciato ovviamente con l'apposita sedia a rotelle e che credo, adesso andiamo a leggerci un pochino i dettagli, credo comunque sia in plastica, forse articolata, ma comunque in plastica, ovviamente non ci sono parti in metallo o in altri materiali. Per quanto riguarda il resto, affiancato al magneto, tratto sempre da Doomsday, è una meraviglia, ragazzi, per tutti i nostalgici come me, anche se io non faccio le doll dei film, ma questo sarebbe un must have, acquistare la coppia Professor X e Magneto, inutile che vi vada a dire i motivi, ma comunque un pezzo davvero bellissimo che secondo me vale la pena acquistare, ragazzi. Leggiamo al volo due dettagli: il Movie Masterpiece 917 con 24,5 cm di altezza, inclusa la sedia a rotelle, e 30 punti di snodo, quindi anche le gambe hanno i loro punti di snodo. Vediamo un pochino se riusciamo a leggere qualcosa riguardo la sedia. No, soltanto un joystick articolato e le ruote che possono girare, quindi non è articolata. Comunque non c'è scritto il dettaglio sulla plastica o meno, ma ragazzi posso darvi quasi per scontato che sia totalmente in plastica. Passiamo adesso alla controparte in art con l'annuncio che io personalmente stavo aspettando. Vi avevo detto già tempo fa che secondo me sarebbe stato imminente, infatti ci hanno fatto aspettare poco più di una settimana per avere l'annuncio ufficiale di Bruce Lee dopo il Superman da Man of Steel, Superman di Cavill. Ecco qui Bruce Lee. Bruce Lee, inutile che ve lo dica, una qualità eccellente per questo Bruce, sia per quanto riguarda l'head sculpt che tutto il resto, assolutamente non c'è nulla, secondo me, di cui lamentarsi. Bellissimo,
Non c'è nulla da dire, il body in silicone, l'unica parte ovviamente visibile per quanto riguarda le articolazioni è quella del polso, anche se è fatta così bene che è anche difficile andare a cogliere l'effettivo gap tra la mano e il polso, e guardate anche il silicone che va a seguire un pochino la linea della muscolatura dell'avambraccio di Bruce Lee. Assolutamente qualità eccellente, un head sculpt di tutto rispetto, saranno due gli head sculpt, uno diciamo rilassato con un accenno di sorriso e l'altro con l'apposito urletto di Bruce che tanto l'ha reso così iconico. C'è anche una sorta di diorama tratto dal film da cui è ispirata questa doll, ovvero Game of Death, e qui parla un pochino da sé, la basetta è di una buona qualità, almeno così sembra, con la scaletta che può essere messa, posizionata un pochino dove ci pare per dare la nostra interpretazione, insomma, del personaggio. Questo sarà il contenuto della scatola che conterrà questo Bruce Lee in art, la figure ovviamente, due teste intercambiabili di cui abbiamo già parlato, ben 12 mani intercambiabili, 5 accessori, abbiamo visto il nunchaku e quant'altro, e poi la base. Quello che mi fa molto, ragazzi, molto storcere il naso è questo qui, un prezzo, adesso qui c'è la traduzione, diciamo, la conversione automatica di Google, 499 euro. Stiamo parlando comunque di all'incirca 500, se non mi sbaglio, il prezzo in dollari era sui 530-540, comunque stiamo parlando, ragazzi, di una figura davvero molto molto costosa. Abbiamo già visto un'enorme differenza di prezzo per quanto riguarda il Superman di Cavill, il Superman di Man of Steel, un prezzo secondo me esagerato visti i precedenti, forse stanno cavalcando l'onda della popolarità di Cavill, come così in questo caso la popolarità di Bruce Lee. Perché una figure del genere senza il capello innestato, comunque capello scolpito, perché il capello innestato sappiamo benissimo quanto tenda ad alzare i prezzi, secondo me in questo caso, d'accordo il body full silicone, ma ce ne sono state anche altre di figure realizzate in questo modo, ad un prezzo decisamente inferiore. Vedremo quale sarà poi il verdetto finale, i prezzi soprattutto in Italia, ragazzi, ma sicuramente, secondo me, prezzo effettivamente troppo alto. Per me è un must have, perché Bruce Lee è stato il mio mentore praticamente da quando ero piccolo e mi ha fatto fare un determinato percorso di vita anche fino a praticamente ieri, quindi per me è un must have, ma ripeto, non lo accolgo con così tanta tranquillità e benevolenza, insomma, perché il prezzo secondo me è decisamente alto. Disponibile comunque anche nelle due versioni 1 a 12, quindi la controparte 1 a 12 in art action, con appunto ovviamente una qualità di tutto rispetto per essere un 1 a 12 e anche un pacco gigantesco per questo Bruce Lee, complimenti, però bellissima figura anche questa, ovviamente la qualità, dopo aver visto l'1 a 6, un attimo ci spiazza la qualità del viso 1 a 12, però vi assicuro che per essere una figura così piccola è di una qualità estrema e sicuramente ci sarà tantissimo da divertirsi con queste articolazioni, il body sarà meraviglioso. Disponibile anche la versione con la canotta, la versione Kung Fu, con ovviamente le articolazioni a vista, essendo in canottiera comunque full tessuto, e quindi si vede un pochino di più l'articolazione in vista, non mi fa impazzire più di tanto, ma è ovvio che fosse realizzata in questo modo. Attendo che venga realizzata, e non vi dico se, ma soltanto quando, perché sicuramente verrà fatta, la versione 1 a 6 di questa Kung Fu version. Passiamo adesso al Colosso dei Nerd per vedere le ultime novità sulla pagina, perché devo segnalarvi un po' di cosette interessanti, ad esempio questo Venus Toys, questo Spider-Man in borghese, l'Amazing Spider-Man, in 1 a 12, guardate anche qui la fattezza dell'head sculpt per essere un 1 a 12, ragazzi, e questo Kratos che ho già preordinato e messo in cassaforte della Neo Toys. Ragazzi, giusto una piccola parentesi perché sapete che
non sempre, almeno nelle news, si tratta 1 a 12 su questo canale, però guardate che roba, body full silicone, stiamo parlando di 20 centimetri di Kratos, ed è una meraviglia per gli occhi e spero sia di altrettanta qualità quando verrà rilasciata. Preordine per me obbligatorio per i fan di Kratos, anche se non collezionate 1 a 12, ragazzi, è una perla che per il momento non abbiamo mai visto nemmeno in scale più grandi, quindi assolutamente da prendere. E poi vi posso segnalare altre figure, eccolo qui il prezzo per esempio di Jonesy the First da Fortnite, 419 €, minchia mi verrebbe da dire, per una doll del genere, per quanto mi riguarda, manco se me la regalate. Detto questo ragazzi, eccoci qua, siamo alla fine del video che come al solito sarà durato un'eternità, scusatemi, ma mi piace parlare con voi, mi piace condividere appunto queste cose con voi. Se vi va, continuiamo la discussione qui sotto nei commenti, fatemi sapere che cosa ne pensate e preparatevi per la live dei 5.000 perché potrete vincere un bel po' di cosette interessanti o toys. Non so se mi spiego. Quindi state sintonizzati sul canale, come sempre grazie a tutti per il supporto, grazie agli abbonati e ci vediamo alla prossima. Ciao raga, a presto.